Era una tetra mezzanotte, io stanco, affranto, meditavo, tra rari e bizzarri volumi d'un'antica dottrina scordata. E mentre crollava il mio capo come a sonnecchiare, giunse d'improvviso un colpo, come se qualcuno gentile battesse, sordo bussando alla porta della mia dimora. Sussurrai allora: sarà qualcuno che bussa alla porta della mia dimora. So solo questo, non l'altro ancora. Distintamente ricordo l'oscuro dicembre che avvenne. Nel mentre morente ogni tizio luceva, ma mai più ardente, lo spettro, sì poco evidente sul piano, invano allora bramavo soltanto l'aurora, invano sognavo sollievo dei libri, tregua per la persa Lenora, rara radiosa vergine detta in cielo Lenora, qui senza più un nome da allora. Della tenda viola l'incerto soffice triste frusciare trasaliva, colmandomi in terrori reali mai saputi prima, sicché andavo ripetendo per placare il cuore: è di certo qualche ospite che per entrare commette rumore. È soltanto un tardo ospite che implora di entrare alla porta della mia dimora. Sarà questo soltanto? Null'altro ancora? Ecco il mio animo farsi più forte, senza esitare più oltre. Signore, dissi, o signora, credete a quest'uomo che implora? Perdono, ma mi ero assopito ed il vostro bussare così delicato, così debolmente mi aveva colpito che appena mi parve d'avervi sentito. E quando spalancai la porta, allora solo ombra, null'altro ancora. Profondo tra le tenebre scrutavo, a lungo lì restando spaventato, dubbioso, pur meravigliato, sognando di quei sogni che nessuno tra i mortali s'era spinto a farne uguali, restando il silenzio non rotto se non per quel motto, Lenora, mia accennata parola che il buio non diede indietro segnale. Un eco diceva allora spettrale: Lenora, questo soltanto, null'altro ancora. Bruciava l'anima mia, rientrato di nuovo nella stanza, e ancora sentii battere con stessa costanza, ma molto più forte di prima. Certo è qualcosa alla finestra, su quella vetrina. Dissi io: calmati, cuore mio, un istante, ed esplora il mistero. Davvero lascia io veda ciò che si cela ed esplora. Sarà soltanto il vento, null'altro ancora. Una mossa a spalancare l'imposta, quando, scattando, passò un antico corvo volando solenne dai santi antichi giorni, e senza alcuna riverenza non sostò per un istante nei dintorni, ma con fare da sire o signora stette sull'uscio della mia dimora. Fermo sul busto di Pallade Atena, appena sopra l'uscio della mia dimora. Si posò, null'altro ancora. Poi l'uccello mutò la mia trista espressione in riso, tanto severa ed austera era la sua postura ed ebano moro il decoro. Sebbene il tuo capo sia calvo e rasato, dissi, tu non sei vile. Spaventoso e torvo corvo che vieni dalla sponda notturna dell'Averno, qual è il tuo nobile nome all'inferno? Qual è il tuo nome laggiù? Ripete il corvo. Mai più. Mi stupì e molto ascoltare un discorso così chiaro da parte di un goffo volatile nero. Sebbene la risposta proposta avesse poca importanza e poco senso, penso dovremmo concordare sulle circostanze rare che nessuna viva umana creatura fu benedetta di vedere sinora, sulla porta della propria dimora, uccello o bestia in stanza sopra un busto nella propria stanza.
il quale nome suonava come mai più. Ma il corvo stava da solo sul busto, cantando giusto quell'unica parola, come lo spirito suo in quella soltanto vivesse allora. Null'altro aggiunse, non una piuma si mosse, finché io non mormorai, vedrò pure lui fuggire altrove alla prossima aurora, come altri amici, come le speranze da questa dimora. Ripete il corvo, mai più ora. Sorpreso nella calma rotta dalla risposta detta e così adatta, dissi senza dubbio questo a solo in repertorio, ma l'augurio preso imitando quel padrone triste che disgrazia veloce strinse, finché malinconie senza venia resero noiosa la nenia che oggi ripete ancora più mai, mai più ora. Sicché ancora il corvo mutava da triste in riso la mia fantasia. Sotto al busto, sulla porta, anzi a lui, spinsi una poltrona allora, poi, perso nei velluti, sogni su sogni insoluti, a cercare il mistero del nero, torvo corvo, spettrale ancestrale, che andava gracchiando l'augurio del male che io nel suo dire non trovavo alcun senso ancora, mai più ora. Stavo in congetture assorto senza fare cenno al corvo, i cui occhi di fuoco bruciavano ora in seno al mio corpo. Questo e molto altro andavo divinando con la testa mia china, come già prima, sulla sedia di velluto viola che luce di lampada sopra vicola. Viola il cuscino che allora premeva l'amata Lenora, ma ora non più. Mai più ora. Parve poi l'intorno farsi più denso, quasi fosse infuso l'incenso sparso dagli angeli e nascosto con passo ovattato l'intorno al mio posto. Me misero piangevo e nemmeno più avevo sollievo al pensiero degli angeli scesi da Dio a darmi la tregua e l'oblio, neppure ne pente quel siero di mente non leva. La persa Lenora, ripete infatti ancora il corvo, mai più ora. Profeta, dissi io, flagello, non sapendo più se quello fosse il demonio o soltanto un uccello e se fosse il tentatore in questa casa vinta dall'orrore a mandarlo, tempesta l'abbia spinto a quel modo all'approdo in questa casa deserta, incantata, isolata. Dimmi, c'è balsamo in Galaad? Dillo a quest'uomo che implora. Disse il corvo, mai più ora. Profeta, dissi io, flagello, non sapendo più se quello fosse il demonio o soltanto un uccello. Dimmi, se puoi, per quel cielo che si curva sopra noi, per quel Dio che entrambi adoriamo, se in Eden lontano potrà stringere ancora quest'anima mia che s'addolora, la Vergine Santa dagli angeli in cielo detta Lenora, quella rara, radiosa Vergine detta in cielo Lenora, ripete il corvo, mai più ora. Sia quella parola allora il segno nostro d'addio, demone d'un uccello, gridai stentato io. Torna alla tempesta e sulla sponda al regno d'ombra. Non lasciare piuma nera come prova di quella menzogna che il tuo spirito ogni volta ripete rinnova. Lascia il busto sulla porta, lascia la mia pace in dolore. Togli il becco ed il tuo aspetto dal mio cuore e da questa dimora, disse il corvo, mai più ora. Ed il corvo mai più andato. Ancora là resta in istanza, sul pallido busto di Pallade, sulla porta della mia stanza. I suoi occhi hanno sembianze di quelli di demone sognante, e luce di lampada lui sopra getta un'ombra che pare copra tremante parte del piano ed anche l'anima mia
che non si sposta ancora, non si solleva mai più.